Dopo 40 anni di attività nella magistratura veneziana, Carlo Nordio torna al Tribunale di Rialto da neo ministro della Giustizia. Non è una visita come le altre, è anche un tributo emotivo, per usare le parole del guardasigilli, di chi si sente mezzo veneziano, di chi qui ha affrontato inchieste che hanno fatto la storia del paese, dalle Brigate Rosse al Mose, passando per Tangentopoli, ed è pienamente cosciente dei problemi che affliggono quella che definisce la sede giudiziaria più sofferente e disagiata d'Italia. Venezia è un'isola, tutti i trasporti devono avvenire per via acquea e quindi sono difficoltà moltiplicate. Per di più è una città molto costosa e quindi dissuade le persone che vogliono venirci a lavorare. Poi è una città che ha un flusso turistico che tra l'altro è molto maggiore rispetto a quella che è la sua capienza e capacità anche di accoglierli, con tutti i problemi che ne conseguono e anche con tutte le possibilità di reati che ne conseguono. Problemi logistici e ambientali che si riflettono in una grave e oramai strutturale carenza di personale per quello che è capoluogo del Veneto, anche per l'amministrazione della giustizia. Per quanto concerne l'aspetto amministrativo che dipende essenzialmente da noi, abbiamo già iniziato. Per quanto riguarda quello dei magistrati, per i quali come sapete è necessario il coordinamento con il Consiglio Superiore della Magistratura, abbiamo iniziato gli incontri con il Presidente attuale, la prossima settimana avremo un incontro con il Plenum, cercheremo di accelerare sia i concorsi sia i periodi di tirocinio dei magistrati che li hanno vinti.